...e di virtù e della voce, della tenda e della possanzia, e di come divenne su malgrado il benefattore dell'umanità che su queste sponde di lei. Vi racconterò di lui e della fatica che fece arrestarmi fra le tante avversità che avvavano tipose. Sotto il mio sguardo di posizione, vi racconterò di come un giorno, con l'aiuto di Girao, l'Hidrao uccise, serve a un figlio e nacevano, che con il tanto amore mio fu mutrito. Io l'ho! Nipote mio! Mia Origa! Per il mio cavallo! Siamo giunti alle forti del vigore, e questa di lei non la prende. Qui il mostruoso corpo attende. Il mio destino qui si compie. Attizza il fuoco dei miei darmi, colpirà nella sua canna, e quando lì della comoda furia da lui uscirà, la tenderà con le mie mani. Io l'ho! Io l'ho! E fra le mie braccia, la tengo stretta a me, ma la forza mia mi manca. Al mio piede si è bigliato, il suo fiato al mio finisce. Io l'ho! Con la clava le teste sue ha colpito, ma il suo corpo non è quello di un sauro, che da una ruda una ne cresce. E' un inganno di era! Da ogni testa una gemella nasce. Si raddoppia la fatica mia, e così la forza sua. Aiutami, Yolau! La mia vita qui finisce, se non corri più soccorse. Prima mutizione ardente. E quando fra le teste una ne cadrà, brucia nella gemma, e di nuove più non nasceranno. Yolau! Aiuto, Yolau! Aiuto! Asciugò il sudore fra le pebre. Semperì la nuova, l'immortale Proides. Vi fosse sopra una pesante pietra, il bagnole fece, e la bile della piera. Così vinse la battaglia. Così finì questa fatica. Ma il suo cammino è l'uno, pieno ancora del dici. Altre dieci all'orizzonte. Poi, espira la sua lontana. Che Mosplau. E la due le pomme. Questa, ma la sua lontana. la sua lontana. Che speraz! 於rò, o la sua. ό e car